Qui non è soltanto il Regno Unito che sta cercando disperatamente un casus belli, ma è la Francia, è la Germania e addirittura l'Italia della Giorgia col melone. E perché? Il motivo è molto semplice e non ha niente a che fare con l'Ucraina. Zero. Qual è il motivo? Il motivo è che quella fogna chiamata Unione Europea si è sempre retta sulle spalle dell'esercito americano. 300.000 uomini schierati in Europa con portaerei, bombe atomiche e compagnia bella. E adesso che gli americani se ne vogliono andare via, l'Unione Europea rischia di sgretolarsi su se stessa. Ovvero, il fatto che gli americani se ne vadano via è un rischio esistenziale per le elite europee che si trovano di fronte a una sconfitta cocente. Le elite e le oligarchie che comandano l'Unione Europea, che hanno casa a Vienna, che hanno casa a Francoforte, che hanno casa a Parigi, che hanno casa a Bruxelles, che hanno casa dappertutto e da nessuna parte, e che con un sistema totalitario perfetto hanno messo il loro gioco sopra i cosiddetti uomini degli alberi, come li chiamavano i polinesiani, ovvero coloro che devono vivere del frutto della loro terra. Di fronte a quello che è un pericolo esistenziale, stanno cercando il casus belli con la Russia, di modo che gli americani rimangano impantanati in Europa. Degli ucraini se ne fregano, tanto è vero che l'Ucraina nel 1990 contava 50 milioni di abitanti, il 24 febbraio del 2022 ne contava 40, ne aveva già persi 10, dopodiché, dopo un anno e mezzo di conflitto, 8 milioni sono stati inglobati all'interno della Federazione Russa, in quanto madrelingua russi e di cultura russa, e altri 7, 8, 9, 10 milioni, non si capisce quanti, sono scappati, tra cui moltissimi maschi giovani. Sappiamo solamente di sicuro che in Ucraina esistono in questo momento attive 25 milioni di SIM telefoniche, il che porta a pensare che la popolazione sia arrivata a circa 20 milioni di abitanti. E lo scorso anno l'età di reclutamento è stata abbassata dai 27 ai 25 anni, ma c'è chi ormai vuole portarla ai 18 anni, di modo che tutti i maschi ucraini crepino di brutto, facendo scomparire il paese. È quindi chiaro che l'assurdo è che proprio quel continente che ha perso di più con questa guerra, ovvero l'Europa, dato che la Cina ha ormai avuto mani libere. Gli Stati Uniti hanno perso pochissimo, hanno venduto un sacco di armi e tanto bel gas liquido a 4-5 volte il prezzo di mercato, perché sono buoni i nordamericani, e quindi il continente che ha perso più di tutti è proprio quello che ha più paura della pace. Paura! E questo è quello che penso. Quindi quello che vuole fare Keir Stalin insieme alla coalizione dei volenterosi non è quello di raggiungere una pace, ma di raggiungere una guerra perpetua, di modo che l'Unione Europea sopravviva e sopra l'Unione Europea, anche se la Gran Bretagna non fa parte dell'Unione Europea, quell'oligarchia che sfrutta il popolo, ovvero quel popolo che è stato schiacciato in questi anni e da quando esiste l'Unione Europea e l'euro ha perso, almeno in Italia, grande parte del suo potere d'acquisto, arrivando alla povertà per milioni dei nostri concittadini.